caduto! Ma che caduto film, è normale! Ah, stai zitto! Oh! Ma già stavo fuori col braccio! Già stavo fuori col braccio, però stavi qua! Dei carissimi scansafatiche. E voglio, ciao, benvenuti a Speralana, siamo qui oggi con un nuovo video. Ragazzi, oggi secondo episodio di Calcetto Ignorante a Napoli. Ancora più ignorante rispetto al primo episodio perché abbiamo anche i cartellini stasera, quindi se mi fanno arrabbiare, io ho la telecamera in mano, però se mi fanno incazzare, cacciamo pure i cartellini. E stasera, come avete letto dal titolo e visto dalla miniatura, è Team Sciale contro Team Fuse. Adesso andiamo negli spogliatoi, vediamo un po' quali sono le impressioni, le sensazioni, le emozioni e poi si parte. Qui al frullone. Poi io sto entrando negli spogliatoi. Fatemi sapere se avete mai giocato a questi campi del frullone. Poi faccio un po' la situazione quale. Sta scena me la voglio perdere per niente al mondo. Tipo Benzema, tu la sapevi, la scopo? Ho una fasciatura proprio. Però spiegaci, butta la carta così non mi faccio male che. Devi mettere la carta intorno alle dita. No, alle dita no. No, qua, questa parte no, qua. voglio fare capiti. Ah, perché è sulla mano, è vero. Capì qua? Ah, ho capito, così e poi arriva qua, pure se questa è la parte qua. Ma tu la vuoi chiudere qua? Ah, ma è un burdello fa sta cosa. Ma è incredibile, fa una fasciatura. No, sulle dita è impossibile. È impossibile. Aspetta, te lo faccio io a modo mio, te lo faccio io a modo mio. Fammela così. E dammi qua, ti faccio io come si fa. Andri, però aspetta. No, No, perché mi sono sul video del dottor Bavaro ho fatto. Ah, il tunnel carpale, Bravo. Non è vero, diciamo il perché di questa cosa. Perché ti fa sentire più. No, perché sono uno scansafatiche come lui. Ma troppo stretto. No, Fra. Che combinato, Fra. No, lo faccio io come si fa un Ma faccio. facci mi stai facendo? Fra, oh, mi stai facendo troppa. Lo stai bloccando pure. Aspetta! No, vieni via, no. Scusate, ma è un incontro in box o no cattivi Paolo? È un'operazione. Stronzato. Ma cattato un guanto bianco, Fra. Capì, non andare. Bravo Ale. Fra, così va bene o no? Sì, penso di sì, no. Ok, vai, straccio. Straccio, pagliacci. Chirillo, vai. Ha paura un bivere. Il risultato è quello di una ferramenta masterclass. Quando viene sciale, lo devo affrontare. Andrea, secondo me Scialo non è ancora venuto che ha paura di te. È vero. Team Sciale vs Team Fuse. A noi due. Ma andare a squadra insieme. Mettiti come stavi. Che scena hai, ragazzi? Ma questa è una possibile esultanza di stasera? Sì. Andrea, che c'è? Non le fai le guance rosse? Ragazzi, ecco qui, Team Sciale Boom contro Team Fuse Gamer. Sei pronto? No. È il primo Team Sciale contro Team Fuse. Devo spezzare la gamba, Fra. Mi frega un cazzo. Vabbè, fresco di convocazione. Signori, tutto pronto? Maglia di muchachos. Allo stato, qui. La diretta. Dire in uscita alla potere. Ah, vi capo. Ciao Spizzecco. Ciao a tutti. Pisciazza. Io contro Sciale la vedo bene, dai. La vedo bene perché comunque. Hai capito? Quindi già primo affronto, questo è stato. Ok, signori. Ah, comincia così il calcetto ignorante. Ah, proprio ignorantissimo. Ecco qui, Enzo Sciale Boom. Eccolo qui. Fuse Gamer. Bella palla per Carletto. Oh, palla di ritorno. Carletto! Carletto! Oh, tira, Carl! Vabbè, sei proprio uno scansafatico. Allora, la palla interessantissima. Diffuse per Kvaratskhelia. La traversa. Amorosa. Siamo ancora educare la palla, tu. Ah, l'hai educata tu? E vieni a toccare pure che sta, tu. Ciao, non si fida di te. Per poi fidarsi. La giocata di Fuse Gamer! Andrea la buttata direttamente fuori. Nato palo. La palla è traversa, sta piano. Bella palla, l'imbucata di Ale per Fabian! La parata di Carlo. Beltran, Ale, subito, dentro, per Beltran! No, vabbè, ma non la faccio. La giocata di Kvara.
Ne salta uno, ne salta due, ecco qui. Fuse Gamer, la palla dentro! La parata di Shalebum. Andri gioca per la squadra. Segna Scialo. Calcio d'angolo per Fuse, la giocata di Andrea dentro la palla per Kvaratskhelia. 1-0. Andri ne fate niente. Come no? Ah no? Appoggio. Con Shalebum, il contropiede di Shalebum. Shalebum. 1-1 di Shalebum che ammutolisce Fuse Gamer. Ripartono subito gli azzurri, la palla di Fabian dentro per Shale, il tunnel di Shale dall'altra parte per ZV, ecco Beltran, un'azione da PlayStation. Fuse muto. Vinciamo facile. La giocata di Carletto, incredibile, il tiro alle stelle. Dall'altra parte per Ale Iannacci, Ale degli in corner, il tiro! E il gol di Ale degli in corner. Per te Super Allan. Grazie, complimenti. Voglio dire, sto a 2 assist, non a 2 gol, questa cosa non va bene. Ecco qui riparte la squadra di Andrea, ecco qui lo stop di Andrea Fusco, la palla dentro per Kvaratskhelia. Il secondo assist, i due si intendono alla meraviglia, Andrea. Dediche su dediche, mentre ZV, mi piaci tu. La giocata di Andrea all'1-2. Oh! Il golasso di Fusco con Shale a porta. Nitro per Cambiaso dall'altra parte per Carletto. Lo stop difettato di Carletto. Uno stop proprio rotto, Carlo. E la metto pure perché fai schifo. Il tacco di Fuse. Da solo davanti la porta. Se la divora. Rascogna. Fabian per Shale. Stoppa molto bene. La giocata di filo di Shale. Dentro per Fabian. Scordinato, tira fuori. Sull'out mancino per Beltran. Che azione, Wayu. Il tiro di Beltran. La doppietta del Viola. A chi lo dedichi? A Fuse. Ecco qui Carletto. La palla dietro. Palla dentro, stoppata magicamente e poi il tiro, colpito ZV, il tiro ancora di ZV, murato, ecco qui ancora Shalebum! Shalebum! Non è finita, Come fide. Diciamo che non stento a crederci. Ecco qui Carletto, spostato da Beltran, la parata, ma c'è ancora Shale in possesso del pallone, ancora Shalebum! Madonna che gol! Shalebum! E lo dedica subito a Chef Frank. Papà, per te. Dall'altra per Esteban Cambiaso. Fuse Gamer. Ancora Fuse, cerca un pertugio, eccolo qui la palla, il tiro e il palo, l'ennesimo. Solito sabato sera in discoteca di Carlo. Pali su pali. Ora Shale ringhia su di lui, Carlo Videomaker. Il tunnel umiliante di Shalebum. Dall'altra parte, allarga per Ale Iannacci il tiro. La parata di Frascogna. Ma è ancora stordito. Carlo. Ora il tiro e l'ennesimo gol degli azzurri. L'albiceleste di Laga. Meglio che non importa, sì. Meglio che vediamo dei video, Carlo. Ecco Ale, è tornato Shale in campo. Da quest'altra parte, bellissima la palla per Beltran. Beltran ce l'ha sul sinistro, la comoda dentro per Ale. E arriva l'ennesimo gol di Ale Iannacci. Sempre per te, Super Allan. Grazie. Complimenti. Riccardo voleva una foto. Voleva una foto con Beltran. Aspetta, cartellino giallo per questo imbecille. Allora sbaglia tutto, qui ZV in uscita. Allora c'è il tiro! L'ennesimo legno colpito dai gialli. È da solo Carletto, Carlo davanti al portiere, c'è Fuse. Palla alle stelle. Non ci credo! Non ci credo! Il gol inaspettato! Di Vanza, però non è trasuto, voglio essere sincero. Non è gol! No, pensavo fosse gol. Sincero, non è trasuto. No, non ci credo. Non ha segnato. Ecco qui. Il tiro! Golasso di Kvara. Mamma mia. Ecco Carletto.
La mette dentro e arriva il gol. Il pasticcio del portiere, quindi meno... Ma chi fa? Ne hai fatti niente? Ah, hai fatto tu? Quindi sei un grande. Sì. Meno 3, ci credono i gialli. Cambiaso per Fius. Fius fa sportellata e Kvare davanti al portiere e arriva il gol. Meno 2, ci credono i gialli. Poi la passa ad Esteban Cambiaso. Il trick di Esteban. Oh! Mi dispiace pure a te, Esteban Cambiaso giallo. Signori, tocca pure a te. Fuse Gamer, la palla dentro. Provvidenziale il tocco di Sciale. Un tuttofare. Ma è nostro, è nostro. Guarda, Perde un pallone sanguinoso. Qui la palla per Fuse che non capisce l'intenzione dell'amico. Ma già stavo fuori, come fai? Ma già stavo fuori col braccio! Ma già stavo fuori col braccio, come stavi qua? Capisce tutto Fabian. È da solo contro il portiere. Il gol di Fabian Ruiz. Palla per Fuse da quest'altra parte. Giocano i gialli con calma. La palla dentro. Mamma mia che pallone, che palo, l'ennesimo della serata. Il tacco di Andrea, illuminante da quest'altra parte. Non ci credo. Palla fuori. Allora calcio d'angolo. Subito battuto dentro il pallone. Ripartono gli azzurri. È un 2 contro 1. Ale, il contropiede per Scialeboom. Scialeboom a mettere il punto esclamativo. Una prestazione incredibile. Ora Frascogna ce l'ha sul destro. La mette dentro. La recupera Mariano. Detto anche ZV. Fius ci crede e fa bene. Fius ci crede e fa bene. L'esultanza dei carissimi scansafatiche. Che c'è, le guance rosse non le fai? Ora Sciale mette questa palla a terra comodamente. Arriva proprio in zona tiro con la puntata alla Mirko F93. La palla da solo. Arriva la gioia per ZV. Grida in faccia agli avversari. ZV pronto per la 100 tiri challenge. O per la 100 hamburger challenge. Anche. Si dà l'auto! Ma che cosa tu filma? È normale! Hai fatto uno scatto ma su da là! Allora si è 50 kg in meno Che cosa? Ti fermi? Ti non corri proprio! stai zitto! Dentro per ZV, è da solo, se la alza. ZV dietro per nessuno. Allora ripartono i gialli. Da solo Andrea. La dà a Carletto. Gli monta i video e gli fa anche gli assist. Non ne ho vero, tu controlli. Fa anche i gol. Torna dall'altra parte per... cerca il contatto Fius. La crocchetta di Ale degli in corner. Poi vede da solo ZV dentro per Sciale. E poi il golazo del videomaker. Ancora l'1-2 Andrea. Ispirato coi tacchi stasera. Chiude tutto. Allora ancora Scialeboom da solo davanti al portiere. Scialeboom boom. Scialeboom boom. Finiamo? Andrea. Diciamo poca sportività. Fitta sonora per Fuse Game. Chi perde? Paga anche la pizza. No, c'è chi ha 30.000 euro in banca. Porca. Diciamo 5.000. Un cazzo. Allora, secondo me frate, me lo ricordavo. Cioè, non stai in forma. secondo me a voi servirebbero queste per giocare. Io sono scarso, Carlo È scarso ma si impegna. Frascanese senza una coscia. Poi chi c'è? Enrico, vabbè, Enrico è un posto di niente. possiamo dire niente. Aldo, io mi ricordavo. Io ho detto non toccare il pallone da nonno. Mazzo Mazzo di difendere su di mazzo difendere su di te. Squilibrata, sì. Siamo uno contro tre. Pure,
Però non hai giocato male tu. capito? Ma che poi dici? Questa è la classica scusa dei perdenti, la classica scusa dei perdenti. Aldo e Frascogna sono molto più forti di così. Se Frascogna e Aldo stavano bene, vincemmo 20-0 secondo me. Non lo so, ti dico la verità, non lo so, Andrea. È vero. Però Aldo... Vabbè, ma ho visto i quadri, sono stati. così gioca. Sì, frate, ma lui a difesa Io uno contro te non posso fare si niente. buttava addosso. Già sto ucciso, non è che ha poi uno giocato contro male, tre però, non posso fare niente. Ma comunque quando... No, io andavo addosso e aprivano a destra e a sinistra, non sapevo che era fare, ti dico la verità. non posso andare a raddoppi, non posso alla gara, non posso stoppare palla. Temporeggiavo, ma non serve a niente, si sta Secondo me è stata colpa del vento, colpa del vento.